inoltre no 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 non c'è nessuno ragazzo allora ho appena preso e cari marcate guardate che figo guardate che si vediamo blu si sono qui e venite tutti qua ma che figo come ballare poi qua poi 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 due mi sono in una serie di anni in testere un po' un po' se Studenti non passare di la lunga e pazza insieme a noi la calcata cioffizzo azion accade nuovo insomma avanti a caglio faccio la guardia voi disuni del conto di modi portata Fugusate Timo, per favore Perché muore Mamma, continuo, continuo, continuo Vai aiutate di fare le referenze Bravo, Frenze, ucciditi anche l'altro Visto che funziona C'è un trundle mid, non so se lo vedete No, come i trundle mid Sì, ma è Junker Mi ti rendete o peggio per te? Stupido Che figo, ha fatto un cuore OMG, che figata Basta, adesso faccio Timo Poi vogliamo Riven coniglietta da battaglia Sì, poi farò anche un video e vi farò vedere Riven coniglietta da battaglia Guardate quanto è bello, mamma mia Facciate già adesso i soldi per Riven o no? No, mi devo rimborsare Cazzo mi scopa Eccolo il pro, guardatelo Lui parte con 52 di potere magico Guardate che bello, io lo adoro, è carino Ma come? Ah sì, ma Ragazzi mi ha appena ucciso Io pure che trundle ci gano Mamma mia che figata Che figata ragazzi Questo caù No Toll che ne scappa Oh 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 Bene La clivella Focalisse Focalisse Benissimo Ho giungler Vieni un po' tu che c'è una kill facile Guardate che guarda quant'è Guarda quant'è Guarda quant'è Guarda quant'è Guarda quant'è Si arrivo Si arrivo Signor Giante Arrivo Questo team ha l'aria stupida Adesso io divento invisibile e gli arrivo dietro la mazziana Grazie eh, grazie Ma no, il loro team Io sono il loro Giante E il loro team Ma sono un infiltrato Ma dai, ma guarda quant'è In realtà quel team è Lucian Ciao Vado Oh c'è Lucian, occhia al portafoglio Ok, questa la dovrai tagliare Sicuramente Non volevo insultare nessuno Anche perché se qualcuno la sente Arrivo puttano Arrivo Hai visto quanto andava veloce Venga, ho visto un po' Cos'è? Sei fuoricino È bellissimo Guarda quanto bello Il cacchio è sto jungler che mi ganka Può vedere Trandol da discarica C'è una marmitta C'è una marmitta Oh, una marmitta Mi aggancato di brutta maniera Lasciatemi stare Ma state Ma state Ma state Sto trando mi aggancato di brutta maniera Ma Comunista coltrammi Comunista Torna tenere a distanza Guarda quanto Guarda quanto Guarda quanto Mi faccio fuori La fine Anch'io No Con questo non si accorge Io non mi faccio La fine Io sono già morto Da solo cosa Guarda Guarda lo sto E' cari marcale Che sembra che è Ma cosa C'ha la coda D'uniformo Infatti è bellissimo Io non vedo più gli altri Ho paura Io ci sparerei un SS Ma dove è morto Ma dove è morto Ma che qui è SS Dai ragazzi Dai lo scrivo Guarda bestia 50 mila di pin Sino cadere Sovrebbe spawnare il loro blu Quindi poi me lo voglio Oddio c'è un trandor Ma stai zignito che puro Oh che cazzo mi ha spawnato Che schifo E' morto 65 tonnellate di Ma dove cominciare a fare roaming Dimmo lo cambiamo Cominciare a fare? Roaming Che cominciamo a salire sull'altra lane Ok A diventare dei roaming Oh mio dio Suona la chitarra Mentre le cose Prima corretta Quello facciamo Che figata Oh trandor È un gamepad No è una chitarra È una chitarra È un gamepad È una chitarra Ma non è un gamepad Un nuovo ricordiamo Ti sta ammazzando trandor Sì lo so Mi ammatterà Ah Perché ho sbagliato la cosa di frecce Un genio Dere volte E' un'altra cosa che mi subisco Ma è questa un cilci Ci sono stato fissato di brutto Luca No trandor È a livello basso Oro come Sandole può essere fidato quanto vuole Ma non sarà mai fidato come me Guarda che a livello Che sono già quasi a livello 6 Ho già morto 8 volte Perché ho teletrasporti Sono a livello 6 Andiamo a missiale Ho sbagliato anche le ruine Ecco perché non faccio che guarda che guarda che ma si trandor Luca ma si trandor Nooo Nooo Hai visto quanta vita che ce l'ho va Tanto che è Che fai No no glielo trampo io Glielo trampo io E' mio E' mio E' mio E' mio E' pieni di po' Vieni po' Sì Ma no che brutta puttana di merda Nooo Ho hai fatto bene tutta la mia stima vai così Vai così Nooo Non ci fosse crede Nooo Tana Ma non è che gli avessi dato tutto te Aveva fatto tutta la torretta Vabbè ma no ma dovevate fare tutto sto giro assurdo per tramparla Noo era avanti a partiti mezz'ora prima non è sì E' avanti trampone E' lo sfogo E' copyright E' copyright E' copyright E' copyright E' copyright E' copyright Non solo con te mamma Mio dio è bellissimo Non posso smettere di guardare Adesso se questo co Adesso se mi gatto Oh c'entrando Il fungo Ma io non scappo mica Ok E' aggancato prima E' siamo via Ma stai arrivando Stai arrivando Stai arrivando Stai arrivando qui Ma andati sul fungo Non vedo l'ensi Maffanculo Ale E' feee Luca Non li ha attaccati per tutto il tempo Mi guarda Bisogna buttare Ma che ma salaga sempre quando muoio per colpa di qualcuno L'h sempre quando incaggiamo Guarda che strano Guarda che strano Quando respiro l'h Si Infatti non altro Ho l'ultimate Mi puliamo a fungo Io no Io si L'ho usata prima per uccidere Trandor Che poi non l'ho ucciso Ma cosa si vede nell'ultimate Io sono morto mentre non lo faccio Vedi dei cavalli Boh Figatassi Io gli distruggo la torre Non è vero Oh guarda quanta vita Alla granga basta Voi vieni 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 Esplode la rete Hai tutte le magiche di lui Sai che le amassi entrambi Voi che scende Vuoi che scende Puoi farcela Scappa Ale Scappa finchè senti No si può essere utile come sempre Tantissime Boh Mi chiedetemi Non lo so Ma perché sei che Beh Guarda come cazzo sparò fuori Non c'è che la cazzo Non c'è che la cazzo Si si Ma facciamo le due Chi te la hai Ale Ma comunque è lungo papà l'ho fatto mali spiutti Anche a me me l'ha appena fatto parlo Comunque ho distrutto l'altro Comunque ho distrutto l'altro Oh Yeah benicolatore Anch'io Ci sono che Nascondo dell'alma Non la sto conto Perché c'era un cuoricino sopra la tua testa Perché ho usato W Chi ti sto spiando Ma ragazzi io scendo Lo sapete Mi starete guardando tutti Perché carima bellissimo Si infatti non riesco a smettettato qui non c'è nessuno Guarda sono lì da mezz'ora che tiro Freccia Bustinati in me Il Napo viene snobbato Il Napo viene snobbato Ma guarda e tre ore che gli tiro frecce Ma niente Ma rivuale ah Li ammazziamo tutti i due E' brutto non essere cagato Va bene Ma c'è un cane Sale sui trantare Timo dopo che l'abbiamo ucciso un po' di volta se n'è andato Il Volibear è anche Volibear è livello 2 Abbiamo ucciso quattro volte Timo e Volibear se ne sono andato Anche il Lansing Se ne è andato Oh staranno facendo i jungler cerchiamoli No qui non c'è un cazzo Oh La vacca Stanno giocando in 3 contro 5 RANDOL C'è anche Fizz Andiamo veloce Velocità della luce Frecce Oh mio dio Velocità della luce Velocità della luce Velocità della luce UFG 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 Ma sei lì Dove vai? Grazie Non sta perai GG Avete un tempismo di merda Noi eravamo dalla parte opposta della mappa Ti è beggiuta la velocità Comunque avete un tempo L'avamo dalla parte opposta della mappa Trevon Se arrivavi 5 secondi prima lo... Se tu lo ingaggiavi dopo 5 secondi prima non prendetela con noi noi siamo panicchi Cioè ero nel cittadino e io sarei arrivati 2 secondi cioè quando sono partito sono arrivato Ma non è giusto ma c'è quando qualche seconda Io prendo una velocità sicuro Guarda che bello Ma io non posso smettere di guardare Guarda mille gatti Ho fatto sì per una volta più bella che ho fatto Ho fatto sì per una volta più bella che ho fatto Guarda che sono la chitarra Epico Epico Io vado là eh Vale torna in base Io Sì Fate congermi devi dare la velocità Allora adesso vedrete quanto cacchio andro Occhio posso sonare, la senti? Ma no Oh mio dio Oh mio dio Oh mio dio Oh mio dio Oh non hai 100 di velocità di movimento Ho 900 di velocità di movimento WOOOOO Mio dio cos'è? Occhio è su! È tanto plano Ed è ancora piano eh Ma non è così in aeroplano C'è una parola che tutti ci arrivano a 900 con la scala Sì sì lo so ma non ho usato l'abilità Oddio c'è Trandol Ragazzi c'è Trandol Vai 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 il più forte è il più forte è il più forte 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 Eh ve l'han buttato voi alcuno C'è loro alcuna voi Signor guarda a caso L'ha ucciso sola Cosa? Ah ah grande Ale Cosa? Ma tu non eri morto Ustione win Ustione win Ustione win Ustione win Ustione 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 Ma ci sei tu Ma hai scorreggiato prima di morire Ale Sì Mi sa che ti abbia scorreggiato Aspetta aspetta guardi Madone Ho parole Ho solo un parolaccio Che figata Io sono un po' qui a cantare Eh non so ancora niente Che fai rumori Fighissimo Eh poi lo chiamo Eh poi lo chiamo Non mi fermo Ecco bravo Luca bravo Che c'è uno squadrone di Minion Sono Merck No di quei Luca Luca che è sotto Che c'è uno squadrone No ok Squadrone sono due Ho seguito passo per potermi la torretta Barbo Ora sono pochi Prima erano il triple Trim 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 Oh Dio Oh aiutami E basta Senti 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 dico che non posso Dai Trevos Aiutami Oh non rompere Oh non rompere Con il livello invisibile me ne sono andato lol Allora anch'io come la tu Lol guarda con 30 di vita Oh Leo lo sai cosa hai appena fatto Oh? Tu Trevos tu sai cosa hai appena fatto e mi quasi fatto morire Quasi sei morto? No ma solo perchè mi sono riuscito a salvare E allora stai Cosa vuol dire ma solo perchè Dai una mano a Luca Dai una mano a Luca va Franz No a muore per il frio A muore per il frio A muore per il frio Un nemico è stato ucciso Pizzese è positivo Che sti una sfuggia al potere di tivo Pizzese è in positivo C'è un trondo usciamolo Corrivo io Corrivo io massimo veloci Oh Cazzo Pizzese è stavolta tu non hai fatto un belino Sei uno stronzo Si che ha fatto qualcosa L'ha arrabbato Ma cosa gli ho usato tutti i miei accassi e gli ho sparato lì nel ultimisimo non mi ha fatto un uomo di ritorno usare l'era non c'è un attacco ormai non con me non ho fatto una cosa no alle tu sei l'unico che deve stare solo che zitto si no veramente ma si è un bastardo mi hai rubato una doppia cosa posso fare un casino se fanno una roba mi hai rubato una roba ma anche tu fanno una roba di mera comunque erano una roba guarda che casino ma non vinciamo dai non siamo solo contro tu ora dobbiamo vincere non c'ho tanta memoria da un po' non c'è un po' non c'è un po' non c'è un po' un po' non c'è un po' poco un un c allele con la campagna che è stato un interno salire un po' non vinciamo dai allele con la pisa ok non ho spettralità però vabbè non sarà musico no lo supero te lo assicuro pronto? 3 2 1 1 1 2 1 2 1 1 2 2 2 3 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 4 3 4 5 4 4 4 4 4 4 5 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 6 5 6 7 7 7 7 8 8 9 9 9 9 9 10 9 10 10 10 10 10 11 10 11 11 21 23 20 25 22 23 trentino 22 22 ma perchè tra l'andolo si è fatto a vasca, quando servi non ci sei guardalo guardalo lì con con il 35% di ruva vita che fa il figo guarda l'andolo con una margita H7 sei da due contro cinque poveracce ragazzi non gli posso arrivare invisibile addosso oh recolla, recolla che ho spettralità ah ma siamo quelli invaso, che puo' rabbare nessuno? recolla che ho spettralità non ce l'ho io ce l'ho aiutiamolo nooo no non vinciamo dai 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 non ci siamo qui in base, ragazzi, ci siamo qui in base e come facciamo? io non posso non ci arriviamo eh ci arriviamo io non vinciamo però non distruggere il coso, luca, luca, non distruggere ah dai per favore Ale vabbè ha capito vinciamo Ale no aspetta un attimo per favore Ale non ci sono più minimo per favore Ale ma che palle volete non c'erano più è pignone ok, gg ragazzi non ci sono i cari marcate è la prima partita che era scuola in 5 minuti addio